Musica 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 è un fatto raffa raffa che assusta raffa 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 ah vieni vi che raffa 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 uf luch a Dai! Eh chi? Vita? Vita! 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 Vai! Dai! Vita! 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 Vita la lingua ce l'ha dai. Allora! Vita! C'è la dommiva! Sto in raccolazione. Sì, non c'è un po' di più, non c'è un po' di più, non c'è un po' di più.